se l'attacchi male è bella starda non ne so più di qua vedi l'albero in mezzo se dico è scemo qua in mezzo non vai su più di qua devi andare su dietro al ceppo di fianco anche questo aspetta così Rossi Ah schiacca, rimanciamo un pezzettino Vai sempre dritto Ah schiacca, rimanciamo un pezzetto Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.